Le canzoni della nostra storia De Poo Triplo LP Rosso Triplo LP Colorato Goodbye Do di battaglia Inno alla musica Libricino con CD Più Bon Strack Bost Inno alla musica CD Standard Inno alla musica Prima edizione Doppio vinile nero Inno alla musica Doppio vinile bianco Con Bon Strack Bost Do di battaglia Inno alla musica Doppio vinile Seconda edizione Versione trasparente Vinile trasparente Stupendo Doppio CD Le canzoni della nostra storia De Poo Volume 1 e volume 2 Cofanetto con 5 LP De Poo L'ultima notte insieme Doppio再 procurare Bopio A